Alianti di luce corrono nel cielo, veloci aereo e angelo annunciando in silenzio la nuova era luminosa transdimensionale, esploratori di mezza età che escono fuori dal terzo occhio sul pianoro della fronte e con corde d'oro scalano la montagna del naso per osservare dall'alto il corpo intero dell'universo, universo 1 giacente nell'oceano di latte, la dea madre imperatrice cullando il piccolo re infinito che respira luce latte adorata ed esala mondi, mondi innumerevoli di tutti i colori visibili ed invisibili, di roccia ed acqua, stelle di fuoco a dar loro vita, l'amore che si realizza creando. I piccoli esploratori, già ringiovaniti di fronte a tanta gloria, intentano la discesa avventurosa fra le enormi caverne delle narici mie, vento che soffie potente. La discesa intraprendono gli esploratori impavidi, al fine di raggiungere la misteriosa colonna di luce che videro lontanissima quando dalla cima del monte naso allungarono lo sguardo su tutto il corpo mondo. E laggiù, laggiù, verso il suo centro sgorga quel raggio verso l'infinito. E divi diretti ballano gli esploratori appesi alle loro corde d'oro. Per finalmente aggrapparsi ai baffi, non prima di aver rischiato il risucchio, l'attrazione fatale, il ritorno a non essere, che poi scoprirono non esistere proprio. Così il loro viaggio continua nella foresta dei baffi miei, dove corrono gorilla monocoli e centauri urlanti, a caccia di dragoni ancora una volta, tutti vittime carnefici riuniti intorno alla pietra, il minotauro e garuda e anubis ed altre chimere e semidei, le trattative di pace nel bosco, il profumo dei fiori, orchidee inebrianti, elefanti ubriachi ancora distruggendo villaggi pigmei, vespe ubriache portate via da formiche e voraci, fra risate degli uomini gatto, fra i rifiuti, ammucchiati, paranoie di vite passate, debiti carmici che si sciolgono al passare in volo dell'angelo e la pace è siglata. Possono uscire così gli anziani esploratori antichi oramai, dalla foresta dei baffi, dall'ombra a riveder la luce, raccolgono le loro cose, impugnano i bastoni e partono a girare intorno all'altro l'enorme abisso della bocca da cui pericolosissime le bolle di vento, come tornados, rischiano di catturarli e si legano l'un l'altro i nostri vetusti ma forti esploratori con le loro corde d'oro per non volar via o addirittura essere risucchiati dagli alterni cicloni causati dalla respirazione mia. Forse un libro intero non basterebbe a narrare le loro avventure durante le settimane e i mesi spesi nel periplo dell'abisso. Fatto sta che un dia i vecchi camminanti potettero finalmente incamminarsi nella selva oscura della barba del mondo. Il popolo dei cavalli alati, bianchi e maestuosi, venne il loro soccorso quando, nell'ombra fitta dei peli enormi alti come sequoie, furono attaccati dai terribili robot vampiri che, quadrupedi, sono sempre a caccia di umani liberi, ovvero non marchiati alla bestia immonda col suo vaccino immorale. Se ti acchiappano i robot, ti sottopongono a inenarrabili torture, al fine di succhiarti poi il sangue ricco di paura e l'isir di lunga vita per quegli abberranti mostri dei loro orridi padroni. Non ne hanno certo bisogno i nostri eroi, che una volta tratti in salfo dai magnifici ippogrifo, su nell'alto del cielo, di fronte a tanta eccelsa visione di spazi aperti, ringiovaniscono di botto ancora una volta e ridono e ridono ancora e le loro risa son tutt'uno coi nitriti cristallini dei loro leggeri salvatori che profumano d'immenso. E così i veloci sulle ali luminose discendono dall'incommensurabile altezza del mento mio a esser deposti sul monte Adamo. E lì sul pomo tennero una festa, un'intera luna di celebrazioni, banchetti, canti, danze e riti sacri, gli uomini e gli ipogrifo insieme a scambiare gioie e conoscenze, riportate poi nei secoli futuri sulle pagine virtuali dell'enciclopedia mistica di Adamo, che guiderà generazioni intere ai segreti del volo astratto. Salutano i bei cavalli bianchi dall'ale dorate un giorno propizio. Raccolgono le loro cose, impugnano i bastoni e partono. I giovanetti intrepidi esploratori vanno in giù. Avvertiti erano stati fortunatamente dai saggi ipogrifo, dei pericoli della base del collo, affollatissima base spaziale e sanno di chi chiedere e dove andare in quel marasma di razze aliene. Ma al posto della giovane fata trovano i suoi amici in lacrime. Nel retro della taverna, alla figlia dell'universo, l'aria è triste e disperata. Trilli è stata rapita dai granchiragno metallici antareani. Vanno a ruba le fate terrestre lassù nello spazio. Noi piccoli nani castoriani siamo venuti fin qui per seguirla ed adorarla, ma quegli orribili crostaci di pesante metallo grigio e radioattivo la vogliono portare via nello spazio esterno. Se non l'han già fatto, mamma mia, e subire chissà quali nefandezze o ad alimentare il loro perverso mercimonio. Ne va della magia sul nostro vecchio mondo, pensano gli imberbi esploratori. I granchiragno sono famosi per retire i mondi negli schemi paranoici e falsamente razionali del pensiero unico. E dai loro tempi elettronici, con gran torri, dalle antenne pulsanti in basse frequenze, irradiano a tempo pieno tutto intorno l'energia del dubbio, paralizzando interi pianeti alla schiavitù psichica, per poi buttarne nella spazzatura della storia il guscio vuoto. Iniziano sempre così, eliminando gli esseri magici prima ed il loro ricordo poi. Ed in più, Trilli è amica dei nostri amici, Ippogrifo. E tanto basta ai nostri eroi per gridare allarmi. E con l'aiuto dei nani castoriani cercare informazioni ed alleati. Il nido dei granchiragno è circondato da alte mura, sulle quali oscure stanno piazzate le sentinelle loro. Un conto è dirlo, un conto trovarseli davanti, i granchiragno corrazzati di due metri senza contarle chele. Per fortuna gli esploratori non sono soli. Mentre il popolo delle fate luccicanti in volo abbagliano le sentinelle, i nostri lanciano le corde d'oro a scalare i muraglioni, per dar passo ai lupi argentati di una costellazione lontana che già di suo hanno un conto aperto con gli antareani, su cui si scagliano facendo strage. Ma ecco che arrivano i pisci rettiliani, i distruttori mercenari pagati in femmine umane dai granchiragno e la battaglia in furia fra i vortici di energia che lanciano giù le astronavi della flotta extraterrestre alleata degli umani. E gli artigli, le chele, le fauci, i bastoni e l'occhi paonazzi, draconi sputando fuoco ce ne sono da ambo i lati, mentre i fantasmi dei popoli matricidi che hanno distrutto i loro pianeti cercano corpi esausti da possedere per godere ancora della loro vita proibita. Si prolunga ancora la tensione tra frecce e dardi infuocati, vibrazioni e dissenso sono dei nostri le ultime armi. Già con le spalle al muro pronti a vendere cara la pelle, meglio morir combattendo che vivere da schiavi, cantano gli eroi. Ed ecco che dal cielo scende una stella d'oro e fieri gli uomini leone della lira scendono e con l'oro, l'oro illumina tutto e le armi teacciono, e tutto pure, e Trilli è libera, e con lei il mondo intero. Dovettero passare molte notti abbracciati ai lupi, gli esploratori per calmare il cuore e recuperare le forze e tutti gli anni di vita persi in quelle ore di guerra furiosa. Caldo il pelo argente o dei lupi spaziali. Parla loro d'amore, d'amicizia e di gioia, la gioia d'essere parte d'un branco, l'essere uno, e gli esploratori assorbono queste verità attraverso le braccia strette al pelo caldo, ed allora sono più calmi, eroi, loro erano sempre stati, ma affannati dall'urgenza della lotta e del risultato preoccupati, mentre ora ridono sereni e partecipano alla gioia e di grandi festeggiamenti indetti da tutti i popoli che frequentano la base spaziale del collo mio, là fra le clavicole e anche parte dei popoli lontani, già che una volta abbattuta all'oscura torre antennuta del nido infame, le libere trasmissioni sono riprese e tutti gioiscono nel risentirsi parte di una fratellanza bella e poc'anzi dimenticata. E caduta la censura si comunica di nuovo fra gli spazi enormi e le dimensioni solo apparentemente così lontane. Ma i nostri debbono partire ancora, e salutata trilli, i nani, i lupi e tutti i popoli fratelli raccolgono le loro cose, impugnano i bastoni e vanno. Mezza vita o più richiede loro il viaggio dal collo al cuore. Partirono giovanissimi ed arrivarono uomini maturi, accolti da cori angelici e dei danzanti, mentre antichi maestri, fra poco loro pari, li accompagnano sin lì, alla base della colonna bianca e d'oro che di luce sale su dal cuore del mondo, sino a sparire fra gli infiniti cieli. Gli esploratori si prendono per mano e si abbracciano, i saluti, le benedizioni e gli sguardi, e poi tutti insieme, eppure ognuno solo, entrano nella luce.